Per un tizio ha ucciso un suo amico, se viene proteggermi, tizio... Sto arrivando, tieni duro Bastardi, si mettono le tigliere... PORCA Eccolo MIGI Sta vando, sta vando Perchè rigidi? Sta vando in uno scopo Per morire Mi ha sparato? Beh, forse ho capito io dove ho L'hai preso? Si PORCA PUNTANA Preparo le bombe Preparo le bombe Lancia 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 Corresto Guarda Minchia, non muore No, porca puttana Ma se tu non dici che stai avanzando Porca puttana Dove cazzo sei? Era qui Porca puttana Ma se tu Come il mio più amare Dove cazzo stanno sparando Ti rendi conto che hanno Cosa? Eh? Non ho capito Non ho capito cosa è successo Qua Faccio? Ehi Oh Oh Oddio non sparare la merda Ehi Qual è successo? Non ho capito Non ho capito che stai avanzando Non ho capito Non ho capito che stai avanzando Non ho capito che stai avanzando Non ho capito che stai avanzando Non ho capito che stai avanzando